10 5 4 2 1 Via! Sinistra 3, sconnesso, in Destra 2, meno, gira, lascia Accenno destro, in Sinistra 5, sudosso, per Accenno destro Per Alla Zebra, ritarda, tornante sinistro Allo specchio, pela dopo, destra 5, 50 Sinistra 3, in Tornantone destro, lascia Su in alto, eh, tornantone destro, lascia Apri subito via 100 Alla casa sinistra 2 Più Sotto bene alla corda Vai Vai, senza paura, allarga Sinistra 3, e destra 4, lascia, piene Per Al palo, destra 4, in Chiaveloce, sinistra 5, in Allo specchio, destra 3 Allo specchio, destra 3 Per Alla casa, destra 3, meno lunga Per Sinistra 3, apri 80 Vai, vai Alle piante Sinistra 4, e Destra 2 Apri a fine rail 3 Vai, vai Sinistra 3, più più 150 Gas, gas Ai rovesci Destra 4, corta Sconnesso Vai, eh, 100 Stai a sinistra Al rail Sinistra 4, meno meno Sconnesso E Meno meno E accenno destro E accenno sinistro 50 Destra 4 Falla bene Stacca dritto dopo Destra 2, lunga Stacca dritto dopo Destra 2, lunga Gas, gas, vai Che sei buono 50 Sinistri Ai cartelli Di 20 Sinistra 3, più più 80 Vai, vai, vai Che sei dritto Vai Alla casa Sinistra 4, meno meno Per accenno Meno meno Per accenno destro In sinistra 5 Sconnesso Via pieno, eh Occhio che è sconnesso E basta Sinistra 5 Per Destra 5 Ai cartelli Destra 4 Per 4 Per Vai, vai Sinistra 5 Sconnessa In Sinistra 4, lunga In Destra 4, lunga Vai, vai In destra 3, 4 E 50 Accenno sinistro Via, su, fino alla Destra 3 Pianto Qua Destra 3, sì In tebra Sinistra 3, lunga Apre Gas, subito Tieni il tiro Tieni, vai, vai Giù tutto adesso Arrei Sinistra 4 E Destra 3, lunga No In Destra 4 100 Via pieno, eh Via pieno 100 Sinistri Accenno sinistro Qui accenno sinistro Alla pianta Destra 5 Vai pieno Destra 5 Allarga Vai dentro Pieno 80 Chicane Stacca sulla compressione Bene Rallentala bene qua Che qua Ok Dai Alla via Vai Via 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 Vai 40 Alpino Destra 4 Alla casa Sinistra 3 Sì E Subito Destra 2 Attenzione Taglia dopo Sotto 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 2 Attenzione Taglia dopo Vai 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 Così Sinistra 3 E alla zebra 3 Meno sconnessa Gas Gas Adesso Gas Gas Vai A rovescio A rovescio Destra 4 In Accendo sinistro Accendo destro Vai che sono veloci Accendo sinistro Accendo destro E sinistra 4 E sinistra 4 E subito brutta Destra 3 Chiude 2 No sto cambio di Ocane Che va dentro secondi A bancata 50 Sinistra 4 Seconda Tieni la terza Tieni la terza Vai così Vai Vai Gas Vai Gas Che se no usciamo Ok 30 Accendo destro Per Attenzione salta I garage Destra 3 Lunga Attenzione Destra 4 Lunga 50 Sconnessi E molta attenzione Al verde in fondo Sinistra 2 E Destra 3 In Sacrifica Destra 4 E Sinistra 3 Alla vacca Tornante sinistro Ok Bene così col cambio E Tornante destro Poi via 30 Sinistra 3 Meno lunga In Alla pianta Sinistra 4 Per Alla casa Attenzione Destra 2 Sporca quando esce Non ti preoccupare tanto Che si fa in accelerazione In Accendo destro Subito Arredi Sinistra 3 Su ponte Alla casa Destra 3 Attenzione Ai cartelli Sinistra 4 Sporco Accelera Qua Accelera 50 Stacca Sinistra 2 No Per Sinistra 3 No Vai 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 Accendo destro Stretto Dosso Dritto Che molta attenzione Frena subito Destra 2 Arrovescio Destra 3 Sconnessa Per Destra 3 Per Accendo destro E subito E subito Sinistra 2 Stretta Su ponte Occhio interno Vai eh Adesso Tutto in accelerazione Diventa 3 lungo Vai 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 Sinistra 4 Corta Vai pieno Che corta 30 Destra 4 In Accendo sinistro Accendo destro Via veloci questi E poi sinistra 3 Più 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 eh Vai via Vai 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 30 Accendo destro E destra 4 Sconnessa In Alla legna Destra 3 più più Vai qua 3 più più Occhio interno Vai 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 In sinistra 3 più più Vai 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 così Vai così Cento Ritardo Tornante destro Più Vai gas Gas vai Inizia ad accelerare Apri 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 Attenzione Rallenta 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 Vai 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 Stai a occhio Stai a destra Vai Accendo sinistro 30 Sinistra 5 50 Qua tutto pieno Fino al tornante Vai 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 In fondo Tieni bene la macchina Tornante sinistro Più lascia Accelera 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 Vai Destra 3 Per Sinistra 4 Vai vai pieno 100 Tira bene le marce Ha il cartello Sinistra 4 Fine Destra 3 Qua destra 3 E che cazzo Vieni su un po' Deciso di occhio Deciso di occhio Fun Vieni su un po' E che cazzo di occhio Fun Grazie a tutti.